Bragantini mi ha tirato il pugno mentre cercavo di separarlo da uno dei signori che stavano protestando. Ho visto la mano alzarsi, mi ha messo il dito dentro nell'occhio e mi ha tirato un pugno violentissimo mentre cercavo di separarlo. Bragantini è sempre stato un violento, lo conosci, la gente ha sempre avuto a morte con me. Logico non doveva finire così, per me l'importante è che proteggano la mia gente, la provincia e la gente vera della Lega. Il pugno pizzolato? Non ci sono stati pugni. Io ero lì, ho visto che si sono spintonati fra lui e un'altra persona. A Bragantini sono caduti gli occhiali, probabilmente nel difendersi non ha dato pugni, ha solo probabilmente istintivamente alzato la mano per difendersi e basta. Quindi pizzolato mente? Oh, ben senz'altro, io scusa, Chiaranda, uno che era lì, ha raccolto gli occhiali di Bragantini che erano caduti a terra, non credo che Bragantini sia... Insomma, un incidente? Boh, secondo me sì, io non ho visto né lacrime né sangue, tanta sceneggiata che ancora una volta, come detto all'inizio, serve solo a fare il male della Lega.